Fere, gira la ruota No, perché devo girare questa cosa? Perché è divertente, Fere, gira la ruota, dai Non avere paura Non è che mi escono cose brutte No, puoi stare tranquillissima, vai Ok, ok, ok Su, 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 vuoi sapere cosa capita in base al colore, Fere? Sì, certo Col rosso ti capitano le sventure, col giallo le armi, col verde i veicoli e col blu il mistero E allora speriamo giallo, dai Dai, non ci credo Giallo, giallo, sì L'unica cosa bella che mi poteva capitare mi è capitato, è fantastico Vieni, Steph, vieni, Steph E ragazzi, come va? Io sono Fere, Niki E io sono Steph, che si chiama Gmod E oggi siamo qui con un format di Gmod molto, molto strano Perché giocheremo alla ruota di Gmod Non sapevamo che nome dargli a questa ruota Se ne abbiamo chiamata ruota di Gmod Però lo sapete, la nostra fantasia è davvero poca Allora, come funziona? Abbiamo quattro categorie per quattro colori Uno alla volta dovremmo girare la ruota E in base al colore che capita e quindi alla categoria che capita Noi dovremmo provare un dupes Ovvero un oggetto di gioco Abbiamo le sventure Abbiamo le armi Abbiamo i veicoli E abbiamo il mistero Dovrà scegliere l'altro Quindi se io giro la ruota e a me capita una cosa brutta Quindi una sventura Ferre dovrà scegliere una roba particolare Questa è la parte più bella Per diciamo torturarmi Allora, con me saranno sempre sventure A prescindere dal colore, Steph No, Ferre, devi essere proprio brava e sincera Non c'è divertimento No, Ferre, c'è divertimento E come? Perché ci sono un sacco di cose bellissime Ok? Parto io Ho un po' di paura Perché io lo so che è sempre sfiga Già col fatto che a te prima è capitata le armi Io so già che mi andrà male Allora Cosa voglio? Cosa voglio? Cosa voglio? Io vorrei partire con un veicolo Ok Aiuto Dai Ok, sta rallentando Sta rallentando Sta rallentando Sembra che vada più sul verde Verde? Uh Giallo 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 Faccio vedere anche io ai consolini Ci sono diverse armi Quindi valuta un pochettino Ok, io, Steph La scelta è davvero bellissima Lo so, Ferre Infatti ti consiglio di scegliere qualcosa che ti piace ma non troppo Perché così ti tieni tu Eh, sì, è quella una cosa difficile Eh, lo so Ok Ocia Cosa? Ocia Ferre, ma stai stannutendo? Non so come si pronunci Però ho ben presente che cos'è questa armi Beh, sì L'avevo già capito ma ti volevo prendere in giro Allora Mi sembra l'arma perfetta da utilizzare Sulle tue copie, Ferre Vai, vai Vado? Io non so come funziona Secondo te cosa devo premere? Tipo Non lo so Tipo via Via Così? Sto partendo Aspetta, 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 aspetta Funziona? Oh, stanno Sembra che l'amicio si sia C'era Vero? Non lo so Partono? Più o meno Ma perché mi scegli delle armi scherenti? Cioè, è bruttissimo Se capita a te un'arma ti scelgo qualcosa di bello Di divertente Allora, la selezione l'hai fatta tu Non ti scelgo delle Questo sì, cara, bello Questo era il mio obiettivo Come hai fatto a esplodere? Che hai combinato di preciso, Steph? Sì, deve capitare qualcosa di brutto Perché mi hai scelto un'arma proprio terribile E vabbè, ma quella non è colpa mia Sembrano belle Rosso, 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 rosso Guarda che ci siamo Non ci siamo Dopo questo giro Sta rallentando Blu, blu, blu No, va più veloce Ok, di nuovo giallo No, non ci credo Uh, blu, blu No, è giallo Blu È giallo È giallo Ma è rotta sta ruota Devo ammettere che è giallo Ma non è un'arma questa? O sì? È una sorta di cannone che ti lancia Vuoi che vengono... Puoi scegliere una cosa O vengo lanciato io o ti lanci tu No, io, ma scherzi Ok, ci puoi salire Uh, guarda come ti mette Sono pronta Sono pronta, Stef, lanciami È prontissima È prontissima Devo premere, Fere, non lo so Non lo so, trovo il tasto Sei pronta, Fere? Sì Ok, vado Tiri premuto, tiri premuto Guarda, ti posso fare le finte Tiri premuto Sicura? Dai, vai Ormai non riesco più a fare Fuoco Ah, Stef Fere, vado Guarda il mio schermo, Stef Ho raggiunto il limite della mappa Ho sbattuto Fere, stai tornando indietro No, vabbè A posto, ben giro Grazie, Stef Aspetta Aspetta Posso andare a provarla? Sì, vai Perché? No, perché la devi far vedere con Solini Una cosa del genere va provata Aiuto Aiuto, ho un po' di ansia Vabbè, vai, Fere Guarda Tutto bene, con Solini Oh mio Dio, ma dove ho sbattuto? Sto tornando indietro? Sto, Stef Fighissima questa Fighissima Bellissima Vedi che io scelgo bene, Fere A differenza tua In ogni caso torniamo a girare la ruota E non provare a colpirmi ancora Che mi stai ammazzando Piano, piano Vediamo che cosa mi capita Sperando che non sia di nuovo giallo Perché altrimenti sta ruota È proprio bucata È rotta, è rotta Magari l'hai comprata guasta, Stef No, non è guasta, Fere Funziona benissimo Vediamo C'è tanta roba interessante Ce n'è uno che ti voglio assolutamente far provare Io ne avevo già visto qualcuno parecchio interessante Ok Allora, dimmi che cosa ti intriga Sono curiosissimo Allora, fammi pensare A me piacerebbe un sacco questa Oppure anche questo Non le dico nulla Questo perché non voglio influenzare la sua scelta E questo qua, secondo me, è il più bello in assoluto Io vorrei provare troppo lui Perché è bellissimo Poi anche questo, anche questo Sono fantastici Allora, Stef Per te ho scelto il monowheel Non è proprio un veicolo convenzionale Allora, a me piacciono questi veicoli Quindi io sono soddisfatto Provo? Sì Ok, no, no, no Allora, dalla foto con Solini Sembrava un po' più figo, eh No, no, ti dico, Stef A me sembrava molto più grande Perché fosse molto più enorme Vabbè, alla fine non giudichiamo dalla copertina, no? Esatto Non giudichiamo Entra, Stef, entra Fere, ho paura Allora Stef, puoi entrare? Non lo so, Fere Come ci entro, secondo te? Tu riesci a capire? Credo che dobbiamo mirare il punto giusto Anche secondo me Ma perché mi scegli sempre cose brutte, Fere? Me lo fai apposta? Ammettilo Sei ore e mezzo Ma finalmente ci sono sopra Allora Fere Fere Io so già cosa posso fare Aspetta, ne metti una anche a me, ti prego No Prima la provo Fere, è la mia ruota, mia prova Guarda Ciao, Fere Ciao, Fere Allora Allora Dimmi Facciamo dei test seri Vediamo quanto va veloce Allora Così È veloce Sì, ma sai che non è neanche massima velocità? Sei pronta? Fai uno sprint Vado? Vai Ho preso in pieno la ruota, Fere Pensata come rampa No, vabbè, sono Naruto Guardami Ciao, Fere Ci Ti la chiamme, dai Anche a me Va bene, va bene Te la sei meritata perché me l'hai scelta troppo bella E vedi, ti stavi lamentando e hai visto che non è brutta Guarda Ecco qua Ok È stra difficile salire Basta che fai un saltello e premiè Ho scoperto Salte e premiè Ok Mi sta incappando bene No, è senza incappare Salta ed è Ok Ce l'ho fatta, ce l'ho fatta Allora, premi shift Oh, vabbè Figo Vabbè, ciao Stef, addio, rimarrò qui per sempre Puoi anche saltare, ovviamente No, vabbè, è strabella È strabella Ok, questa qua era una figata pazzesca Grazie mille per avermi fatto provare Ma torniamo a fare il nostro lavoro Ok, vado Vado Vediamo quando si ferma Secondo me Ti capita il rosso per la prima volta Non lo so Perché guarda Finisce questo giro Rallenta, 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 rallenta No, siamo oltre Siamo Dal blu Forse rosso Fermati, fermati Rosso Ma dai, mi hai portato sfiga però, Stef Mi hai portato sfiga Non è giusto Fere Ma ne vado No, no Fere Fere, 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 Fere Torna qua Vieni da Stef Che ha un bel regalino per te Allora Hai già cosa farmi provare? Cioè, avevi previsto che nel caso di rosso Mi avresti fatto provare quello? Credo che questo Faccia quello che io penso Però Ho un po' il dubbio E per paura Non so se fartelo provare Perché magari poi non fa quello che io penso E mi spreco l'occasione di una vita Capisci? Sì, vai Quindi potrebbe essere questo Ma questa non è una sventura, Stef Scusa, eh Sì, Fere, lo è Non è una sventura Allora Apri la porta Vai, vai dentro, Fere Oh, che bello Ma questa non è una sventura, Stef Chiudiamo la porta No, che non lo è Porta, chiuditi Dove dovrebbe essere la sventura, scusami Fere, un buco Allora, scusa un attimo Io so che ti piacciono i prigioni Ma questa è davvero troppo piccola A me vanno bene tutte Non ti preoccupare Chiuso Devo mettermi un attimino In prima persona Perché qui ci sono delle cose interessanti da provare Tipo Tipo? Ah, le luci Ok Le puoi accendere e spegnere Così dice Ok, poi Il lavandino Oh, che schifo Fere, ma era sangue quello? No, è tipo catrame rotto Vedi, è rotto Mi hai dato un lavandino rotto Eh, vabbè In prigione non funziona tutto Che fanno cose un po' schifose C'è altro? No, poi è una scrivania Ma mi sembra inutilizzabile Vabbè Ma dai, ma Ma si apre pure Ti penso Ma che prigione schifosa è Oh, va bene Ma dai Carina Ma non ho parole Ma doveva essere Mi aspettavo qualcosa di più sventurato Piuttosto che una prigione Posso avere una seconda chance? Sì, dai Perché era troppo brutta Perché Cioè, sono rimasto delosissimo Però te ne pentirei di avermi la data Vai Devi entrare e trovare un'uscita Divertiti Ma mi incastro ovunque Divertiti Cioè, Steph È un po' bagato Io te lo dico Io te lo dico Io osservo dall'alto Guardate che gigante Allora, primo Secondo me ci mette almeno 10 minuti Secondo me da qui esco Sono uscita da qui Dalla stessa parte qui sono entrata Non è proprio regolare Però Lo so Te lo concedo Giusto perché comunque Mi hai concesso una seconda chance Va bene? Un po' ci ho girato dentro Non è che sono tornata indietro Sono abbastanza soddisfatto Ho fatto un bel giro Dai Allora, giro Bad, bad, bad Vai, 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 vai Qualcosa di bello Qualcosa di bello Qualcosa di bello Non è mai capitato il mistero È l'unica cosa che non è mai capitata Vediamo un pochettino Secondo me mi capita un'altra arma Guarda Guarda Sta rallentando Supera il giallo Supera tutto E rallenta proprio sul giallo Non è blu, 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 blu Uh, rosso anche a te Adesso mi posso vendicare Vediamo la tua lista, Steph Vediamo la tua lista Come mi posso vendicare Ah, sono fregato E i modi Sono ufficialmente fregato Ci siamo? No Questa è brutta, Steph No, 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 no Non sono interessato, grazie No, te lo inizio a dire Allora, devi andare nella prima pagina E prendere quell'oggetto Che si chiama Surgeon Simulator Avevo già il cursore sopra, Fede Perché ti conosco bene E sapevo Mi sono illuminata Perché Fede sa che a me dà fastidio quel gioco Quello reale E quindi me l'ha fatto di proposito C'è una mente non lo sapevo Sì che lo sapevi, Fede Mi sono sempre Vabbè, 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 vabbè Ho flippato Steph Sì, tantissimo Perché non voglio farlo Allora, eccomi, Fede Sei pronta? Allora, dove sei? Metti, metti, metti Secondo me sarà anche divertente Però non lo so No, se ti posso Oh Ok Allora, praticamente dice di usare la Physic Gun Per Ok Credo che io devo prendere queste cose Giusto, Fede Così Ah, ma non devi fare l'operazione tu C'è un bambolotto qua Certo, Fede Ma io pensavo che dovessi aprire No No, no, no Non è così diverso Sono obbligato io Perché ogni volta finisce così, Fede Non lo so Me lo spieghi Non lo so C'è qualche chimica strana Nel mondo che fa Morire, Steph Perché Non può essere altrimenti Vedi Ok, cos'è? Allora No, stai ferma, stai ferma No, ci voglio entrare No, no, no Fede, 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 fede Cos'è? Questa è una torre Ok Cos'è la cosa più divertente Che potresti fare con una torre? Buttarmi da sopra No Meglio Sto andando a buttarmi Pensa più in grande, Fede Non lo so Allora Distruggerla Sì Torna giù Aspetta, aspetta Metti il bazooka Sì, arrivo, arrivo Aspetta, aspetta Era alta, Steph È il tuo momento, Fede È il tuo momento, Fede Metti il bazooka Ok Vai Fede Sta prendendo fuoco Sta prendendo fuoco Aspetta, ne tiro un altro Per sicurezza Fede Oh, sta cronando Oh Oh mio Dio Bella Questa mi è piaciuta Strabella Ma che figata Sì, sì, sì Credo che sia tutto Completamente distruttibile Quindi andiamo di granate Boom Fede Boom La smetti No, dai Ti piace un po' troppo distruggere le cose È un po' bello Potessi farlo nella realtà Non le torri Però distruggere le cose in generale Allora Facciamo scomparire Diciamo ciò che tu hai distrutto E guarda Mi sa che se ricordo bene Ne avevo preparato addirittura più di uno Ti ho tirato sui granate Niente che te ne sei accorto Questa secondo me dà più soddisfazione Ok C'è un bottone Stanno succedendo cose strane C'è un ascensore Con gli spasmi gravissimi E sta per crollare da solo Ferre Io te lo dico Sta per crollare tutto da solo Quindi ti devi muovere Io ti vedo buttare giù tutto lì Ferre sta crollando Ferre Sta iniziando a barcollare Per colpa dell'ascensore Riesco a staccare l'ascensore? A dare colpi anche qui Staccati Staccati No, non si stacca Vabbè Però questa è più brutta Guarda No, no, no Questa quando crolla Secondo me è fantastica L'altra era più carina Ma mira le colonne però Io continuo Sta crollando in testa Steph È quello che ti volevo dire E ho fatto crollare anche il resto Vedi Non l'avevo proprio mancato E alla fine è andata bello Guarda Sono morto Un sacco di tempo fa Mi è crollato in testa Mi ha fatto male Comunque sono fantastiche Queste cose Da far crollare E così Per che ti riesci a lasciare Lasciateci un bel like E questa è la prima volta Che avete un nostro video Potete considerare Di iscrivervi Per non perdervi Di altri episodi Ciao Alla prossima Ciao Ciao Ciao